l'amore ci legherà. Ma povero Carletto, ma cosa ne può capire lui della vita? Non beve, non mangia, non fuma, non si diverte, non scorazza con le ragazze, non le capisce, non le conosce, Bisogna osare invece nella vita. Questo sarebbe il mio crimine, la mia grave colpa. Ma si può mai condannare un uomo per eccesso d'amore? Inconcepibile, signore. Eccesso d'amore. Ma che cazzo sto dicendo? Non si perda d'animo. Ma di cosa dovrei vergognarmi? Ma si vergogni piuttosto chi non ha mai amato, ecco. Si vergogni piuttosto quell'essere inutile. Il cosiddetto sposo fedele. Lei è una morale per eccellenza. Ah, bravo Carletto, bravo il mio Carletto, sì. Al bando le ipocrisie. Io sono una morale puro. Adesso i rapporti sessuali. Come avete pensato di gestire i miei... Domenica invece è solo una... Pausa. No! Le mie capacità di tenuta e di recupero, è vero. Oggi apparentemente quel ruscello impertinente menestrello dell'amore. La fiorita delle piante rende sempre allegro il cuore. E sai perché? Voglio vivere così, col sole in fronte e felice canto per